Siamo qua con Chiara che ci fa una dimostrazione di come si fanno a pulire queste attrezzature. Sto parlando della macchina per espresso e del macino dosatore, che voi tutti dovreste conoscere, giusto Matteo? Bravissimo. Abbiamo un gelato? Gaetano, mi serve un gelato. Solo stracciatella, grazie. Perfetto, grazie mille. Chi di voi è un barista? Alzi la mano. Nessuno. In prima fila. Solo un barista abbiamo? Vediamo. Lei cosa fa? Barista. Barista, bene. Tu lo sai come si fanno a pulire le macchine per espresso, i macino dosatori? Sì, ho visto alcuni tuoi video, diciamo. Alcuni video, benissimo. Allora vediamo con Chiara di partire subito. Noi riteniamo fondamentale la pulizia della macchina per espresso, non perché riguarda la nostra azienda, ma perché riguarda il vostro palato. Siete voi che andate tutti i giorni, io compreso, a bere l'espresso al bar. Dico bene? Cosa c'è di meglio di un buon caffè bruciato, con un bel fondo in tazza? Dico bene? Sei d'accordo? Oleoso anche, oleoso. Caffè oleoso, rancido. E poi? Vai. Tanto per Bruciato. un euro, 80 centesimi, ci sta. E invece no. I ragazzi che saranno in gara oggi partiranno non solo con attrezzature collaudate, performanti, da competizione, ma soprattutto con attrezzature pulite, senza odori, senza sapori propri, che non vanno chiaramente ad intaccare l'origine di caffè che utilizzeranno. Abbiamo sentito diversi relatori, slow food, esperti del caffè, che parlavano di origine del caffè. Sarebbe bellissimo non percepire nulla di queste sensazioni. Ricordo che tra l'altro una delle valutazioni che verranno date dai nostri giudici, e Chiara Bergonzi è capogiuria quest'oggi, sarà proprio nel tasting, nell'assaggio del cappuccino. Quindi il cappuccino che non deve sapere di quello che di solito troviamo agganciato alle lance vapore. Vi invito a controllare quando entrate nei locali, nelle caffetterie. Scusa Chiara se ti volto le spalle. No. A controllare questa lancia, questa lancia vapore. È proprio così come la vedete? In questo caso? Non sto parlando della forma del modello, sto parlando del colore. Quando è bianca, diffidate il vostro barista, chiedete qualcos'altro, un succo di frutta, chiedete un giornale, la Gazzetta. Oggi è domenica, guarderemo lo sport. Ma non chiedete un cappuccino, non chiedetelo mai. Perché lì, quello spazio, quella lancia vapore, è un ricettacolo di germi e di batteri, se non correttamente pulita e manutentata. Poi magari il vostro barista vi fa una mezza fogliolina, voi siete contenti, non la guardate. Attenzione quindi, e quella è solo la cosa che secondo noi è più importante. Invece parlando di qualità, appunto dell'espresso, dobbiamo tenere presente che c'è un'altra macchina da pulire. È il macino dosatore, è questa attrezzatura. In questo caso un on demand Malkönig. On demand, quindi macinatura istantanea, caffè fresco, macine sporche. No, macine pulite. Ogni quanto si pulisce il macino dosatore? Chi è che mi sa rispondere? Alzi la mano. Chi è che mi sa rispondere ogni quanti giorni questa attrezzatura andrebbe pulita? Lei potrebbe essere di parte in questo caso. Mi sfugge il tuo nome? Michele. Sì. Almeno? Almeno una volta al giorno. Bravissimo, almeno una volta al giorno. Noi diciamo circa ogni 72 ore, che sono 3 giorni, questo è per te che hai indovinato. Perché? Per non far percepire al nostro cliente l'odore di quello che ha detto Michele prima, di rancido. Perché dopo circa 72 ore a freddo, quella è una macchina a freddo, dove non scorre acqua, dove non si raggiungono temperature non così elevate, parliamo di 40-45 gradi con dei picchi di lavoro importanti, noi riusciremo a percepire questo odore di rancido solo dopo circa 2-3 giorni. Quindi noi dobbiamo toglierlo prima, altrimenti il mio cliente se ne accorge. Se parliamo invece di macchine espresso, ogni quanto tempo andrebbe pulita? Questa domanda è importante, eh? I ragazzi ieri sera che hanno provato le attrezzature si sono accorti che poi non potevano lasciarle incrostate, sporche, perché oggi avevano la competizione.
Ogni quanto andrebbe pulita la macchina espresso? Chiediamolo a questo barista. Quella giornalmente. Perché? Perché è di dovere. Questo barista si chiama Giuseppe, lo conosco, ne ho approfittato. Giornalmente si fa il circolo dei filtri ciechi per l'elettrovalvola di scarico. Si fa il filtro cieco. Per pulire i portafiltri, i vari augelli, si lasciano a mollo la sera con... Bravissimo, bravissimo. 15 minuti di infusione, bello questo termine, si parla tanto di brew bar. 15 minuti di ammollo in questa vaschetta, o in una qualsiasi altra vaschetta, però in questo caso abbiamo le istruzioni sempre in nota, sempre visibili. E poi si sciacquano, si asciugano e si ripongono sull'attrezzatura. Tra l'altro oggi Chiara ci presenterà la pulizia dei gruppi erogatori dei portafiltri con questo specifico filtro che spero che si veda abbastanza bene. Mi sposto io, eccolo lì. Non c'è solamente il logo all'interno Pulicaf, c'è un anello con scritto giusta dose, right dose. Ci sta a indicare esattamente la quantità di prodotto da inserire all'interno. È una semplificazione. Caspita, ce ne fossero. Bene Chiara, siamo pronti? Iniziamo. Quindi Andrea, da dove partiamo? Partiamo dal nostro macina dosatore, No, macinino. non mi ha ascoltato. No, ti ho ascoltato. Non te lo regalo questo, niente. No, regalamelo. Dai, dire quindi le nostre macine, Sì. Andrea. Dimmi come faccio a pulire queste macine. Allora, innanzitutto qua abbiamo una quantità di caffè che andremo a macinare, perché Ok. in Perché questo dobbiamo caso dovremo macinarla? simulare, facciamo una simulazione, la macchina è pulita ma noi simuliamo la pratica. Chiara adesso sta scartando questa dose di caffè che c'è inserita all'interno del macino dosatore, benissimo. Quindi E poi- adesso andremo a togliere la nostra campana, Esattamente. che Andrea, ci siamo dimenticati di dire una cosa. Sì. Che anche la nostra campana va pulita. No, io non mi sono dimenticato. Sì, ci siamo Volevo che lo dimenticati. facessi tu. Ah, ecco, Chiara. era questo. Se devo fare tutto io, non so. Con cosa andiamo a pulirla, Andrea? C'è un specifico prodotto, si chiama Puli Bar Sterile. Puli Bar Sterile. È un sanitizzante, non è un detergente. Importante per i baristi queste cose. Autoasciugante. Vuol dire che non necessita di risciacquo, con acqua, risciacquo Quindi andremo a spruzzarlo all'interno. all'interno e Con con, della un panno di carta. carta andiamo a pulire. Avete mai fatto caso a queste tramogge, queste campane della macchina del caffè espresso? Come sono all'interno dei locali? Quella più bella è nera. Quella peggiore non ci permette di vedere i chicchi all'interno. Quelli sono strati e strati di grasso, rancido, vecchio, oleoso, che rovinano il caffè che poi andremo ad inserire all'interno. Caffè che il barista ci tiene tanto a conoscere. Poi apre questo magico sacchetto, lo versa all'interno della campana, mette il coperchio, camera a gas. Tutto quel caffè fresco che dal torrefattore, dal mastro torrefattore, fino al nostro locale, fatto con un'attenzione maniacale, noi, con un semplice gesto, lo roviniamo. Anche questo non è normale. Andremo Prego, a Chiara. pulire anche il coperchio della nostra Certo. campana. Ma non lo stai risciacquando, vedo. Assolutamente no, perché il Pulibar Sterile non va risciacquato. Quindi non rimane traccia sulla superficie? Non rimangono tracce chiare sulla superficie? Non ho prodotto poi? Assolutamente no, perché è completamente volatile. Quindi diffido anche qua i baristi dal mettere questa tramoggia in lavastoviglie. Ma perché? Ma perché i detergenti per lavastoviglie hanno un pH che consente di togliere alcune macchie, magari non quelle, in questo caso specifico, le incrostazioni più importanti della tramoggia della campana, e che potrebbero talvolta rovinare con dei profumi propri, appunto, o con segnali di pericolo, l'interno della tramoggia, che, ma anche l'esterno soprattutto, ma a noi interessa molto l'interno, che è al 90% è fatta di plastica, policarbonato, in qualche caso di vetro. Andrebbero proprio a rovinare, dobbiamo stare attenti. Ok, quindi noi abbiamo tolto i residui che abbiamo nella Quindi nostra... aspetta Chiara, facciamo un riassunto. Certo. Come si fa a pulire la tramoggia? Quanto tempo abbiamo impiegato? Abbiamo impiegato 20 secondi, abbiamo impiegato. Quindi utilizziamo Pulibar Sterile, Sì. andiamo a spruzzarlo all'interno della nostra tramoggia e sul nostro coperchio, e con un panno di carta andiamo a togliere i residui del nostro caffè rancido. Se volete maggiori informazioni, al boot Pulicaf, nello stand Pulicaf, e fuori nel corridoio, nella navata centrale,
in Detersi, che è il distributore per Siracusa. Qui c'è Silvia e all'esterno c'è la signora Stefania. Vi daranno questi Depliant in collaborazione Asa Chimici Pulicav dalla Corte, che con delle semplici icone molto veloci vi spiegano, vi riassumono la pulizia. Prego Chiara, adesso cosa andiamo a fare? Adesso abbiamo svuotato appunto la nostra camera di macinatura con del caffè residuo e andiamo a utilizzare Puligrind. Cos'è Puligrind, Chiara? Spiegalo tu. Puligrind sono dei cristalli di origine alimentare che introduciamo nelle nostre... E quindi cosa andiamo ad ottenere? Lo sapete bene che nelle nostre macine, nei nostri coltelli abbiamo delle gole, quindi delle parti coniche. Cosa succede? Il nostro caffè macinato va a ristagnare, va a depositarsi in queste parti coniche, producendosi altrettanto rancido, e quindi andiamo a contaminare i chicchi che noi andiamo a introdurre nelle nostre macine con questa parte rancida. Quindi noi andiamo a introdurre Puligrind nelle nostre macine, quindi una semplice bustina monodose, e andiamo a macinarla. Perfetto, come ben vedete noi avevamo la nostra camera di macinatura vuota perché avevamo tolto tutto il caffè in chicchi e il macinato, ma invece di uscire solo la polverina bianca abbiamo ulteriori parti di caffè macinato. Questo perché? Questo caffè è il residuo che noi troviamo nelle nostre gole, quindi in questo momento noi abbiamo le macine completamente rigenerate. Se questa operazione la faremo al bar una volta a settimana, dipende anche dai consumi che voi avrete, logicamente avremo queste gole libere e quindi avremo il nostro taglio di coltello che andrà a tagliare il nostro caffè in maniera perfetta. Sempre uniforme, sempre costante. Sempre uniforme, sempre Non costante. darà problemi al barista a impazzire la macinatura. Cosa non da sottovalutare neanche. Di solito il barista pensa, oggi piove, domani va bene, quello è un cambio di umidità, ma soprattutto c'è un riempimento delle gole. Chiaramente il prodotto non ha la bacchetta magica, quindi se voi avete un macinadosatore in cantina, 8 anni, fermo, un altro che ha sviluppato 2000 kg di caffè, una cosa è l'assistenza tecnica e la sostituzione, un'altra cosa invece è la rigenerazione appunto dei coltelli. Quindi assolutamente il prodotto non affila il coltello, non rovina l'attrezzatura, migliora la qualità della macinatura, è questo che fa il prodotto. Gaetano, cosa volevi dirci? Sì, volevo ricordare che nella postazione di fronte sta iniziando la dimostrazione demo del cake design, e nella sala di fronte a €1 sta iniziando il dibattito a cura della SOAT con il dottor Maurizio Scollo e il professor Giovanni Fichera. Quindi gli interessati si possono recare nell'altra sala ad assistere al dibattito. Sicuramente tra 10 minuti potranno andare a assistere al dibattito. Sono quelli che servono a Chiara per far che cosa adesso? Cosa sta facendo Chiara? Adesso io sto riempendo la mia vaschetta e, come Andrea indicava prima, Di acqua calda. Di acqua calda tirandola giù dalla caldaia. Abbiamo il nostro livello, abbiamo sempre le istruzioni di come usare un altro prodotto. Questo prodotto si chiama Pulicaf. Quindi Andrea, se vuoi spiegare anche il nuovo prodotto. Sì, allora, in questo caso Chiara utilizzerà Pulicaf Plus. Che cos'è? È un detergente. È un detergente. Chi di voi utilizza Pulicaf o comunque un prodotto per pulire la macchina del caffè espresso? C'è un barista. Se Dio vuole, abbiamo trovato un barista. Ti chiami? Non funziona. Mario, ciao. Tu utilizzi qualcosa per pulire l'attrezzatura della macchina espresso o utilizzi solo acqua? Del cal utilizzo, oppure altri prodotti che non mi ricordo bene adesso il nome. Allora, mi piace la tua risposta. Utilizzo un prodotto che si chiama, adesso non ho capito bene, e altri prodotti. Vedete? Benissimo. E altri prodotti. Cosa conosci di questi prodotti? È importantissimo, Io utilizzo un prodotto, un detergente, un sapone, dovrò sapere se è per le mani, per la faccia, per i piedi, per togliere, per il grasso, per sciacquare le mani, la catena della bicicletta. I prodotti devono essere specifici per gruppo erogatore e portafiltri. Devono essere certificati, in questo caso NSF, che è un protocollo che garantisce la salute pubblica. Quindi vi dice questo protocollo, vi faccio vedere
la sicurezza, vado alla Street Coffee, prendo un Pulicaf e lo tengo qua con me. NSF è importantissimo, eh? Cosa ci dice? Questo prodotto non toglie nulla dalla macchina, cioè toglie lo sporco, ma non asporta parti di metallo e non si deposita sull'attrezzatura a caldo, perché non vado a pulire una pentola una pentola che di gradi ne ha 95, 94, 100. Quindi è possibile che alcuni prodotti non certificati possano recare anche danno, non solo non pulire, ma recare danno. Questo è quello che deve sapere il barista. Perché? Perché poi con quella padella, da quella padella io vado a bere. Quindi i prodotti non devono essere corrosivi, non devono riportare segnali di pericolo importanti per la salute, non devono essere nocivi, tossici. Questo è quello che deve sapere un barista. Di ogni prodotto deve avere la scheda di sicurezza. Quindi benissimo, confronta quello che ti ho appena detto, in questo caso. Se puoi utilizzare Pulicaf, fallo, è un invito mio in questo caso. Poi questo lo lascio e attenzione, ecco, non fidiamoci ciecamente di quello che troviamo così, pronto uso in commercio, perché ripeto, l'attrezzatura è importante, è costosa e potrebbe danneggiarsi, ma non solo quella, anche la salute dei vostri clienti. Chiara, Perfetto. prego. Quindi a fine giornata, quando dobbiamo fare la nostra pulizia quotidiana ogni 24 ore, cosa andiamo a fare? Andiamo a sganciare le nostre copie portafiltro. Con che cosa, Chiara? Andiamo a sganciarle con questo strumento simpaticissimo. Si chiama Lifty. Lifty. Adesso ve lo spiego. Tra un attimo ve lo spiego. Quindi andiamo a inserirlo sotto e riusciamo facilmente ad andare a sganciare il nostro filtro senza andarci a farci male con dei cucchiaini o con dei cacciavite o con le mani. Che cos'è Lifty? È un nuovo strumento che presentiamo. Se volete poi da Silvia ci sono questi poster che vi spiegano il perché utilizzarlo e come fare. Si appoggia Lifty sulla letta, Mi hanno già fatto vedere. scalza il filtro. Prego Chiara. Perfetto. Una volta tolto il filtro dalla nostra cova portafiltro, noi alla sera avremo sicuramente il nostro filtro e la nostra cova portafiltro, soprattutto nella parte interna, nella letta e sotto i beccucci, sporchi. Cosa fa il barista di solito, comunemente, se non utilizza il nostro Pulicaf? Va con delle spugnette abrasive a grattare o a fregare la nostra coppa portafiltro e filtro. Ciò non va bene. Questi due elementi bisogna andarli a pulire ad immersione. Perché, Andrea? Perché sfregando con spugnette, spazzoline anche morbide noi togliamo la lucidatura interna, che è una nichelatura, un nickel cromo, comunque andiamo a graffiarla, rischiando di asportarla. Sotto quella nichelatura, quella protezione, quella specchiatura, chiamatela come volete, che l'azienda spende quindi soldi per depositare all'interno, troviamo l'ottone. Quindi troviamo una lega, un insieme di metalli anche nocivi o anche potenzialmente pericolosi per l'organismo. Quindi non dobbiamo togliere. Per togliere un filo di grasso dobbiamo chiaramente non usare le armi atomiche, dobbiamo usare dei detergenti appositi. Chiara, facci vedere come si fa. Quindi io ho visto che tu hai inserito, l'hai già fatto, forse certo. si vedeva a monitor. Quanti grammi? 10 grammi di prodotto nella vaschetta, 10 grammi di prodotto nella vaschetta e lasciamo ad immersione per circa 15 minuti. Perché non di più? Perché il prodotto dopo 15 minuti Ha già lavorato. ha già tolto tutto lo sporco che c'è sul nostro filtro. E se io volessi pulire il portafiltro una volta ogni 30 giorni con mezzo barattolo, sarebbe la stessa cosa? No, noi dobbiamo utilizzarlo quotidianamente, ogni giorno. È come se voi vi lavaste i denti una volta alla settimana con un tubetto di dentifricio. Vi rimarrebbero comunque sporchi i denti, ve lo assicuro. Prego, Chiara. Perfetto. Adesso cosa andiamo a fare? Hai inserito dentro il filtro cieco giusta dose? Certo. Sì? Perfetto. E andiamo a introdurre dei 3-5 grammi di prodotto. Benissimo. Quindi 3-5 grammi, vediamo anche dove arrivano nel filtro giusta dose. In questo caso non si vede più l'anello perché è stato un po' mosso. Ok. Prego. Quindi andiamo ad agganciare e andiamo ad erogare acqua. Che cosa ha agganciato Chiara? Se mi rispondete bene, ho un gadget per voi.
Come si chiama quell'attrezzo che Chiara ha agganciato della macchina del caffè espresso? Portafiltro, bravo. Il portafiltro con un filtro cieco. Quindi andiamo ad agganciare. Portafiltro, non gruppo, non portafiltro, perché il gruppo è quello agganciato alla macchina espresso, o anche detto così tra amici baristi, braccetto. Gamba, braccio. Prego Chiara. Perfetto, quindi andiamo ad agganciare e andiamo a erogare acqua per 10-15 secondi almeno dalle 7 alle 10 volte per pulire. Allora grazie Chiara per avermi dato l'opportunità di agganciarmi a questa cosa. Perché? Perché nessuno di voi ha detto nulla. Io ho chiesto a Chiara un favore, lei da amica, da collaboratrice, da professionista me l'ha fatto, però voi non avete fatto una piega. Come mai? Potete dirglielo alla Chiara se sbaglia, io glielo dico sempre. Questa cosa va fatta a intervalli di 10 secondi 5 volte on, 5 volte off. Baristi, grazie Chiara per aver collaborato. Ok, l'ultima volta. Per pulire che cosa? Per pulire che cosa? Il filtro cieco cosa va a pulire? Va a pulire la doccetta, la valvola di scarico, i passaggi di acqua e la camera di infusione. Solo. Se ci lasciate dentro lo sporco, voi avete una camera di infusione. Perfetto. Dove andrete a infondere il vostro caffè fresco in una camera sporca. Però, interessante questa camera di infusione, sporca. Si sciacqua la doccetta, si sciacqua il portafiltro e poi si ripete la stessa operazione sempre 5 volte a intervalli di 10 secondi, importantissimo, per risciacquare il gruppo erogatore. In questo caso, su questa attrezzatura, su questa Dalla Corte, è possibile anche un lavaggio automatico. Noi ve lo stiamo facendo vedere in maniera manuale, perché magari voi avete una macchina, un'attrezzatura manuale e quindi dovete farlo come lo sta facendo Chiara adesso. Ma pigiando un pulsante, questa pulizia può essere fatta anche in automatico. La macchina lava, risciacqua e il gioco è fatto. A voi sta solamente il compito di inserire dentro il detergente, perché la macchina non produce detergente. Ci siamo quasi, Chiara? L'ultima volta. Bene, prego. Vediamo se trovo un barista. È un barista impegnato questo. Perfetto. Okay. La non presenza di schiuma all'interno del filtro cieco significa la non presenza di detergente da qualsiasi parte con questo prodotto, perché il prodotto non cuoce sulle superfici calde, quindi non si deposita. Perfetto, Andrea. Magari ci facciamo aiutare da un collaboratore. Avevo un ragazzo che si chiama Matteo. Matteo è più veloce. Matteo, per gentilezza, quando Chiara estrae questo portafiltro, solo quando Chiara andrà a estrarre il portafiltro per risciacquarlo, cioè adesso, che Chiara andrà a risciacquare sotto acqua calda, prego. Poi segui Chiara che ti dà delle indicazioni ben precise. Perché sotto acqua calda? Perché l'acqua della macchina? Michele? Vai. No. Scusami, Andiamo a sciacquarlo Marco, lui sotto Michele. l'acqua calda. No. Perché con acqua calda, secondo te? I batteri e tutte cose. No. Batteri in questo caso dovremmo averne di una macchina con i funghi, le muffe che ha. No, non si parla di batteri. Perché Ok. se hai fatto caso, ho parlato di metalli, di leghe, di qualcosa che sta insieme. Tu sai benissimo che un metallo si allarga, si restringe in base alla temperatura. Di là, per favore? Come posso pensare di andare a rovinare il portafiltro internamente, la nichelatura, che è una spruzzata sottilissima, facendolo sciacquare magari anche sotto acqua fredda? È a 90 gradi, lo metto sotto l'acqua fredda, si spacca. Le molle perché sennò si spezzano. Sì. Pulendola tutti i giorni, i problemi con le mollettine interne non ne hai. Chiara, a che punto siamo? Ti ho lasciato un attimo. È andato a svuotarmi la vaschetta E a recuperare il filtro, e a recuperare immagino. il filtro. Il filtro che invece è di acciaio inox si può sciacquare tranquillamente per vostra comodità sia sotto acqua calda che sotto acqua fredda, perché è un materiale solo, perché è un metallo solamente, quindi non subisce deformazioni importanti, gravose da andare a penalizzare poi l'espresso.
Nel frattempo possiamo Possiamo far parlare di vedere Pulimilk? Ma Chiara, abbiamo fatto vedere il portafiltro? Beh, in questo caso era pulito, quindi niente da dire. I ragazzi concorrenti l'hanno pulito ieri sera prima di andare a casa. Vengono così, E la nichelatura non viene via. I diodori non ce ne sono. E il primo espresso è buono da utilizzare. Quindi, ma butto i primi 2, 3, 4, ne butto un po'. Grazie. Butta tutto il chilo di caffè se vuoi. No, perché non è rimasto nulla sulla superficie. E questa è la cosa importante. E quel foro da dove esce l'espresso, scusate le spalle, deve essere sempre aperto. Si vede appena dalla telecamera. Perfetto. Abbiamo anche il filtro? Sì. Matteo è già tornato? Eccolo qua. Se fate caso, se fate attenzione, tutti i fori devono essere aperti, ma io non devo battere il filtro, romperlo, grattarlo, perché la superficie è molto sottile, rischierei di allargare il foro. Conseguenza, rischierei di trovarmi del caffè macinato in tazza. Quindi, la pulizia l'abbiamo vista. Chiara, procedi pure con la pulizia della lancia al vapore. In questo caso, Marco? No, ho sbagliato il nome un'altra volta. Io non ho vinto. Mario, è così facile. Mi accomuna così. Mario, qui sì invece, quello che dicevi tu è perfetto. Germi e batteri, latte, prodotto alimentare, alimento, vanno a nozze. Vai Chiara. Ok, quindi utilizziamo sempre questa vaschetta e andiamo a riempire con acqua fredda. Perché è fredda? Non con acqua calda. Perché? Chi è che me lo dice? Mario, perché secondo te acqua fredda? Il prodotto dici? Perché utilizzeremo acqua fredda per pulire la lancia a vapore? Particolare questa cosa. Vediamo se Michele lo sa. Non lo sa nessuno. Ce lo Tu lo sai? Vediamo. È calda la lancia? No. Avevo degli omaggi qua da dare, ma non li vuole nessuno. Per vaporizzare più a lungo il tempo che prende la temperatura. Chiara, spiegalo tu perché acqua fredda. Allora, E mi raccomando, state attenti perché non è importante di più. l'acqua fredda, allora, la nostra composizione del latte è freddo, quindi andiamo a utilizzare per lo stesso motivo l'acqua fredda e non calda. Ma perché? Anzi, Andrea, spiegamelo perché devi spiegarlo bene, in maniera ok. tecnica questa cosa. Mi farò pagare Vai. doppio. Doppio. Perché? Ma perché? Perché ogni qualvolta che voi aprite il vapore vi siete accorti che la lancia produce condensa, vero? Prima di montare il latte aprite, flussate, scaricate la condensa e poi potete procedere alla montatura. Quando chiudete il vapore, cosa succede? All'interno della lancia viene assorbito latte. Perché è vero? Perché per scambio di temperatura termosifonico io ho un rientro di latte, un raffreddamento del metallo, il latte mi rientra nella lancia. Difatti se voi provate a flussare la lancia dopo l'utilizzo, vedrete che uscirà latte. Se non siete convinti provateci. Non succede perché l'ho detto io, succede perché è così la fisica. E quindi il nostro interesse non è quello di utilizzare acqua bollente perché l'acqua bollente come l'aceto fa i miracoli. Non è vero, mi raccomando. Perché il mio interesse è quello di far entrare quest'acqua, una parte di essa, con 2,5 centilitri di Pulimilk, che è lo specifico detergente per la lancia a vapore, che adesso Chiara ci farà vedere in un attimo come si fa. Quindi non potrete sbagliare e non avrete spreco. All'interno della lancia. Io non devo pulire solo la parte esterna, devo pulire la parte interna. Perché? Perché la condensa, le particelle di latte all'interno, calcificate come ci spiegava Chiara, cosa provocano? Un aumento di acqua durante la fase di montatura. Quindi anziché aprire la lancia al vapore, avere una lancia al vapore che spruzza acqua, io avrò una lancia al vapore che spruzza vapore. E il vapore asciutto è la cosa migliore, senza odori, per poter montare il latte. È la cosa che mi permette di non fare le bolle. Ecco perché. Chiara, facci vedere in un attimo allora. Perfetto, Mezzo litro di quindi- acqua fredda, questo è il protocollo, Ok, inserisco la lancia che abbiamo utilizzato e andiamo a aprire circa 7 volte. 7-10 volte in questo modo, guardate, apro la lancia e la chiudo subito e poi la tengo chiusa un attimo.
qualche secondo, 5-6 secondi, poi la apro e la chiudo. Non devo scaldare l'acqua, perché se la scaldo non sale più. Per differenze di temperatura sono molto vicine e non potrà più salire. Ma devo permettere al detergente di salire all'interno della lancia, fin quanto abbiamo dei test in cui si vede il detergente arrivare fino alla prima curva, fin dove si sporca di più. Quello trasparente, sì. Tu hai visto un video che abbiamo liberamente su YouTube in cui dimostriamo l'efficacia del prodotto, quindi che va a staccare le parti interne. Fatto 7-10 volte, Perfetto. anche qui con 1 litro di acqua fredda, 1 litro, vero Matteo? 1 litro e 1 litro, mezzo litro e mezzo litro, vero? Poi Andiamo a guarda, risciacquare. sulla vaschetta è semplicissimo, ci sono 2 frecce, non si può sbagliare. Ripetiamo la stessa operazione 7-10 volte. Se non l'avete mai fatto con la vostra attrezzatura non vi spaventate, perché l'acqua non uscirà così, uscirà nera. Quindi non spaventatevi, non succede nulla. È solo una pulizia, vuol dire che ne aveva bisogno. Questa è un'opera di sanificazione, questa va fatta tutti i giorni, caspita. Come la pulizia della macchina espresso, ma questa è una sanificazione, quindi qua siamo passibili di sanzioni. Perfetto, Allora il Andrea. barista non ci pensa e dice tanto non viene nessuno nel mio locale a controllare, le chiavi del bagno sono sempre qua e la toilette è sempre in fondo a destra. Quando viene mal di pancia dopo che ha bevuto un cappuccino, restano 2 cose da fare, o andare alla toilette o tornare a casa. Chiara com'è? Ok. Beh, in questo caso No, era dai, pulita, l'abbiamo pulita ieri sera. Sì. Facciamo una domanda, anzi no, cerchiamo una considerazione da Mario. Mario, tu la facevi così la pulizia? Allora, io la facevo tutti i giorni la pulizia, però giustamente non riesci proprio a pulirla del tutto non avendo prodotti giusti. Ma cosa pensi riguardo quello che ti ha fatto vedere Chiara? Qual è il tuo pensiero? Così È stato tempo perso questo, scusami, è stato tempo perso questo che abbiamo trascorso insieme? completamente. No. Io ringrazierei Pulicaf, ringrazierei Detersi che si sta occupando anche della distribuzione del prodotto e non solo, sta facendo formazione ai clienti, lo sta facendo in maniera gratuita, come Andrea Antonelli, come Chiara quest'oggi, perché crediamo che davvero una macchina pulita possa fare la differenza. Quindi quando andate a chiedere, quando Mario andrà a chiedere la prossima volta un detergente, un pulitore, qualsiasi altra cosa, fai sempre 1000 domande, chiedi sempre il perché delle cose, chiediti il perché devi utilizzare una determinata cosa e non magari un'altra, che di prima impressione forse ti dà di pulire di più, ma ti leva anche le piastrelle. L'importante non è solamente pulire, è non far percepire l'odore di rancido, l'odore di olio, l'odore anche magari di un detergente cattivo al nostro cliente, perché è lui che ci paga lo stipendio tutti i giorni. Vuoi dire qualcos'altro, Mario? Ti sento La macchinetta, la trattavo peggio di una... peggio. Ecco, sarà contento il tuo tecnico? No, scusa, volevo dire meglio di una ragazza. Ah, meglio di una ragazza. È lavoro, si dice. Va? È una passione, benissimo. Ci sono domande? C'è qualche barista? Matteo, hai domande? Siamo stati chiari? Siamo stati chiarissimi. Perfetto. Grazie Chiara Bergonzi, grazie Andrea Antonelli, grazie a Pulicaf e a chi è stato qua ad ascoltarci. Grazie mille.